Cerchiamo la strada Qualche volta succede che chiediamo indicazione a un altro Che sta già cercando la sua Qualche volta va a finire che la cerchiamo insieme Qualche volta la troviamo Qualche volta invece siamo noi ad andare per la sua strada O lui a venire per la nostra Qualche volta ci perdiamo Perché quella strada non porta da nessuna parte Qualche volta ci separiamo Perché le strade sono fatte per separarsi E allora restiamo da soli E da soli ricominciamo a cercare Finché non incrociamo un'altra strada Perché le strade sono fatte per incrociarsi E c'è qualcun altro su quella strada Che ci saluta, che ci sorride Che ci fa sentire in due E facciamo un pezzo insieme Della sua strada, della nostra Di una che comincia dove finiscono le altre Perché le strade a qualche parte cominciano Finché un giorno quella strada finisce Perché le strade prima o poi finiscono Grazie Grazie Grazie